Cosa? C'è tutto? Mi fa molto ciclo. Oh oh! L'Apoelkan, il transiberiano, meno ventiquattro segnava il mercurio in quel gelido e maledetto tugurio, ma del folle vizio che mi tormentava la ria sorte ancora non mi liberava. E quel gigante con neri stivali e pellizza dal prezioso valore a me disse «Io non sentire freddo, tu sentire brusore, è la vita qua in Russia, amore!» Spolverlena, gli ultimi giorni corrimbo. Piove, nei melmosi campi piove, nell'asfalto e nel cemento piove, sui tetti e nelle strade piove, nel mio cuore consumato piove, e tu, nudo nel letto, non mi dici parole nuove, ma sempre e soltanto che il culo tuo ancora duole. Un altro, un altro, un altro!